28 km al San Pellegrino devo fare la plin plin non mi serve siamo ancora carichi? si sono solo 3 ore e mezza che viaggio ce ne ho ancora 6 da viaggiare però magari li farei tutti così tranquillamente non starò il pensiero di prendere l'autostrada oggi sto male guarda lì che belle rocce ah non mi fermo dove c'è il casino mamma mia ragazzi io lo odio odio il casino piuttosto digiuno non è che aspettano boh c'è una corsia già stretta è che abbiamo due concetti di turismo diversi costa lunga, passo costa lunga, bene, meglio togli dal cazzo merda, che rincoglioniti, oh, porca troia Vigo di fazza, che fazza oh, che fazza benvenuti, ma io vado a San Pellegrino, ma ne frega niente oh, c'è casino anche qua, c'è casino ovunque qua è carino, ma cazzo è il sole, no, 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 è troppo caldo andiamo a vedere questo passo posta lunga ahhh, che fresco più marroni la gente, ma quanti siamo, quanti siamo oh, guarda che bellezza, quando si va puliti sono fluido, è solo che voglio essere fluido mamma che putza e poi ogni tanto trovi i coglioni che gli sta sul cazzo che li sorpassi, allargano guarda che bello un bel posticcino qua per fare un picchenico anche a pisciare adesso sarà un casino ovunque, c'è gente ovunque, c'è ogni pineta, ogni albero con dell'ombra fai attento lì, barbetta niente niente questa brutta curva dove vai? intestina, dove vai? intestina merda che cazzo te ne scavi 10 ce n'è altri 20 ma dio cristo i camper ma perché non gli vietano ste strade i camper ma come fai andare con una strada così in camper guarda ma che cominciano a vietare ste camper di venire su ste strade così è finito il casino ma niente un vigilamento grande ma vedi che o l'ha capito o è arrivato che stava creando un po' di malumore guarda che casino ovunque guarda che casino ovunque uscire ucciso dai no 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 unwornito no no ma malucco no ma malucco la macchina ce n'era un'altra ora guarda come arrivano, hai visto come arrivano le mosse eh, seppisti seppisti da sparo con gli Harley East che fanno quei numeri lì, che non viettano gli Harley East ahahah, bella questa, bella, bella, non me la ricordavo quell'asfalto nuovo, ah, intanto mi sembra davvero qualcuno dietro con una moto, cioè il mio, il mio motore che va in l'aspirazione, eh sì, aspira anche lui gli piace aspirare l'aria grande, firmico, ti ho vinto lui era proprio la faccia di quello che voleva il saluto aspettava, era lì con le mani col due indice medio della vittoria, del saluto aspettava che gli rispondevo, eh, gli ho risposto non è il momento di guardare, il paesaggio era più su che dovevi guardare ah, come, come come fields ma e scocato il scarico dell'acqua niente ho neanche pesghetto va lì dopo queste due dopo queste due non c'è più nessuno, no? due ma sta ragazzi miei, che stress guarda che c'è un amico qua arancione, a parte che è vuoto